Eccoci ritrovati dopo l'estate del 2021 sul canale di Gianni con una nuova canzone, un nuovo tutorial di un classico della musica italiana 1965, scritta da Franco Califano e Laura Zanin e alla musica composta e cantata dal grandissimo Bruno Martino. Il pezzo si chiama E la chiamano Estate, un brano molto di successo che è stato poi cantato e interpretato da tantissimi cantautori. Un brano che richiede una certa dimestichezza, avete visto nella mia parte introduttiva l'esecuzione dimostrativa, adesso andremo a vedere tutte le pieghe particolari di questi accordi e delle tensioni che caratterizzano questo bellissimo brano al pianoforte. Seguitemi. C'è da dire che il brano è in tonalità di Mi bemolle, quindi avremo in chiave La bemolle, Si bemolle. Poi ci sarà una modulazione che vedremo all'interno della strofa. Cominciamo a dire che l'introduzione inizia con questo accordo molto aperto di Fa con la sua quinta eccedente. Quindi sostituisco al Do il Do diesis. E inizia la strofa con questo bellissimo accordo. Che accordi ho suonato? Quindi dopo questo accordo iniziale ho suonato questo accordo. Vediamo innanzitutto, prima di nominare che tipo di accordo è, come lo suoniamo. La mano sinistra esegue al basso Si, Fa, La. Quindi la mano sinistra esegue Si, Fa, La. La mano destra accompagna con Si, Re bemolle, Fa. Questo è un accordo Si con la undicesima diesis, Fa naturale, con la sua settima, La, e la nona. Si, settima, nona, undicesima diesis. Quindi non facciamo altro che prendere con la mano destra Si, Re bemolle, Fa, e Si, Fa, La naturale con la mano sinistra. Secondo accordo, basso in Si bemolle, vedete? Prendo l'accordo di Si bemolle settima con la mano sinistra, utilizzando il Si bemolle, il Fa e La bemolle, e la triade di Do minore con la mano destra. Sostanzialmente sto suonando un Si bemolle con la sua tredicesima, sostenuta dalla nona e dalla undicesima. Si bemolle nona undicesima o la tredicesima. È più facile ricordare quindi una sovrapposizione di accordi. Si bemolle settima con la sinistra, prendo il Do minore con la destra. Centro tonale, mi sposto sul Mi bemolle major 7, quindi utilizzo il Re all'interno. Bellissima sequenza di accordi che ripetiamo di nuovo. Di nuovo l'accordo che abbiamo visto in precedenza. E di nuovo. Quindi ho ripetuto per due volte questi passaggi di tre accordi, tornando in Mi bemolle settima maggiore. Attenzione, adesso avremo una variazione di tonalità e andremo in chiave di Fa maggiore, quindi dal Mi saliamo di un tono intero e andremo in Fa. Quindi già con la mente dovremo trasportare i tre accordi che abbiamo visto semplicemente di un tono superiore. Ho semplicemente trasportato l'accordo precedente, quindi
Attenzione adesso, la mano sinistra esegue Re bemolle, Sol, Si, e la mano destra esegue Re bemolle, Mi bemolle, Sol. Accordo che denomineremo quindi Re bemolle, settima, nona, undicesima diesis. Ricordiamo quindi la sovrapposizione Re bemolle, Mi bemolle, Sol con la mano destra, Re bemolle, Sol, Si con la mano sinistra. E come prima, basso in Do, vedete? Sto prendendo un accordo di Do settima, attenzione a non suonare mai la terza, il Mi, quindi prendo la terza a vuoto, accordo di Do settima, Do, Sol, Si bemolle, e suono Re minore con la mano destra. Pensate a un Si bemolle major 7 con basso in Do, per renderlo più facile. Accordo di Fa settima maggiore. Vedete questo passaggio che fa da Fa major 7, passiamo su Mi minore settima. Seguito da questo La maggiore settima, nel fare questo passaggio dovremo suonare Si, Do, Do diesis. Appunto, spostando la quinta del Mi minore in quinta diesis o quinta più, e con questo Do diesis diamo un accordo di La maggiore settima. Accordo di Re minore. Ora ci serve un passaggio per ritornare nella tonalità iniziale, che era quella di Mi bemolle. Quindi, una volta suonato questo accordo di Re minore, suono questo accordo di Re bemolle con l'aggiunta della nona. Accordo di Do minore settima, e a questo punto rientriamo esattamente come all'inizio, riprendendo la strofa. Quindi siamo di nuovo in tonalità di Mi bemolle maggiore, eseguiamo il nostro accordo iniziale. A questo punto inizia questa progressione discendente, quindi dal Mi dovrò passare sull'accordo di Do settima. Nel fare questo il basso farà questo tipo di digressione: Mi bemolle, Re, Re bemolle, Do. Quali sono gli accordi che dovrò alternare in questo veloce passaggio? Quindi accordo di Mi bemolle major 7, accordo di Re con la quinta diesis, vedete il Si bemolle, prendo un accordo di Si bemolle minore con il basso in Re bemolle, accordo di Do maggiore settima. Rivediamo questo passaggio, quindi il basso è Mi, Re, Re bemolle, Do, e nel fare questo avremo Mi bemolle major 7, Re con la quinta più o quinta eccedente, accordo di Si bemolle con il basso in Re bemolle, accordo in Do maggiore settima. Vedete, quindi chiudo con questo accordo di Do maggiore settima, questo Si bemolle suona il canto, accordo di Fa minore settima con la nona, quindi nell'accordo di Fa minore sto suonando sia il Mi bemolle che il Sol.
di nuovo accordo di re bemolle con la sua nona. E torno in accordo di mi bemolle major 7. Chiudo la strofa come in inizio, quindi. Attenzione adesso, ultimo passaggio. Vedete? La mia nona dell'accordo diventa nona bemolle, quindi dal do mi sposto sul si naturale. Mi bemolle maggiore. Accordi non facili, dovete seguire tutti i passaggi, poi il brano si ripeterà di nuovo con gli stessi accordi, sequenza di accordi. Suggerisco di trascrivere gli accordi per poterla eseguire con molta più dimestichezza. È chiaro che se va accompagnata al canto o con un altro strumento sarà più facile posizionare gli accordi senza dover necessariamente suonare la melodia del canto. Bene amici, vi aspetto con il nuovo video, con un nuovo tutorial, una nuova cover, sempre sul canale di Gianni. Sto valutando le vostre richieste e ben presto poi accontenterò anche altre richieste che mi sono arrivate sia su Instagram che su YouTube nell'ambito dei tutorial. Un abbraccio a tutti e a presto. Ciao!